Ciao a tutti amici lettori, sono Raffaella. Il libro che vi consiglio oggi è Il grande mare dei Sargassi di Jean Rhys. La specialità di questo libro è quella di prendere in prestito per dargli nuova vita un personaggio di un altro testo, il famoso Jane Eyre di Charlotte Bronte. E la protagonista del grande mare dei Sargassi è quella Bertha Mason che viene nascosta nella soffitta della villa inglese di Mr. Rochester per nascondere la sua follia. Jean Rhys dichiara che si è sentita di dare un'altra vita a questo personaggio, la muoverà una questione di giustizia. Bertha Mason infatti non ha modo di raccontare la sua storia nel romanzo inglese, per questo Rhys ne inventa una, iniziando a ridarle il suo vero nome, Antoinette. Bertha è infatti il nome con cui la chiama il marito, un atto di spersonalizzazione e di dominio tipico della letteratura coloniale e postcoloniale, in cui non era raro trovare descrizioni dello straniero con caratteri brutali, folli, volgari. Attraverso una narrazione intensa e sensoriale, questo libro mostra il delicato intrecciarsi di relazioni umane. Tratta il tema della diversità, del razzismo, dell'incomprensione che genera odio. Vi porto un passo che è tratto da un dialogo tra Mr. Rochester, appunto, e Antoinette. A parlare è lui. Tu mi odi e io ti odio. Vedremo chi sa odiare meglio. Ma prima voglio distruggere il tuo odio. Il mio odio più freddo, più forte, e tu non avrai più nessun odio che ti scaldi. Tu non avrai più nulla. E lo feci. Vidi l'odio scomparire dai suoi occhi. Lo costrinsi a scomparire. E con l'odio scomparve la sua bellezza. Lei non fu più che un fantasma. Un fantasma nella luce grigia del giorno. Non rimase che la disperazione. Dimmi muori e morirò. Dimmi muori e guardami morire. Alzò gli occhi, begli occhi vuoti, occhi pazzi, una fanciulla pazza. Ero stanco di quella gente. Detestavo tutto di loro, il riso e le lacrime, l'adulazione e l'invidia, la vanità e gli inganni. Odiavo quel posto. Odiavo le montagne e le colline, i fiumi e la pioggia. Odiavo i suoi tramonti, qualunque colore avessero. Odiavo la sua bellezza e la sua magia e il segreto che non avrei mai conosciuto. Odiavo la sua indifferenza e la crudeltà che faceva parte del suo incanto. Ma soprattutto odiavo lei, perché lei apparteneva a quella magia e a quell'incanto. Mi aveva lasciato assetato e tutta la mia vita sarebbe stata sete e desiderio di ciò che avevo perduto prima ancora di trovarlo.